Gloria, gloria, gloria a Dio, gloria a Dio nel tuo arco, nel tuo arco dei geni. Questo verbo è il segno, troverete un bambino al palco, un fascio e un aggianto. Gloria, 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 gloria nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!